un prato viveva una colonia di lumache, dove grazie alla pioggia crescevano in abbondanza le piante del dente di leone. Fra loro si chiamavano semplicemente lumaca e questa a volte creava qualche confusione. Lumaca, voglio dirti una cosa. E a me che vuoi raccontare una cosa? Mi dispiace, non è a te che voglio raccontare una cosa. Fra loro però c'era una lumaca che, pur accettando una vita lenta, voleva conoscere i motivi della lentezza. Un giorno sentì due lumache più anziane. Parlavano del gufo. Dicevano che sapeva molte cose. Gufo, voglio farti una domanda. Che cosa sei? Dove ti trovi? Sono una lumaca e mi trovo ai piedi del tuo tronco. Sarà meglio che tu salga fino al mio ramo. Hai una vocina fievole come il rumore dell'erba che cresce. Sali. Eccomi qua. Lo so. Non apri gli occhi per guardarmi. Li apro alla sera e vedo tutto quello che c'è. Di giorno li chiudo e vedo tutto quello che c'è stato. Qual è la tua domanda? Voglio sapere perché sono così lenta. Sei lenta perché hai sulle spalle un gran peso. E a che mi serve essere così lenta? A questo non ho una risposta. Dovrai trovarla da sola. Non mi sembra male questa abitudine di mangiare in gruppo. Che cosa abbiamo da mangiare? Denti di leone, saporite foglie di denti di leone. Vorrei mangiare qualcosa di molto saporito. Ti consiglio il dente di leone. La lumaca, che voleva conoscere i motivi della lentezza, non la smetteva di fare domande. E ora smettila con queste domande insensate, perché se insisti verrai espulsa dal paese del dente di leone. Sì, è meglio che vada via. Vogliamo vivere tranquille. Ah sì? Allora me ne vado. Molto lentamente avanzò finché i suoi minuscoli occhi scorsero una pietra non molto alta che le parve un magnifico rifugio. Chi è che mi è salito sopra? Sei una pietra che parla? Una pietra che parla? Se mi vedi così non mi importa. Non è offensivo. Ma tu chi sei? Sono una lumaca e mi sono attaccata a te per passare la notte. Posso? Una lumaca? Sì, puoi restare lumaca. Tu e io ti assomigliamo. Sogni d'oro, lumaca. Decidi tu, lumaca. O scendi o ti porto con me. Io sono una tartaruga. Non posso tenere il tuo ritmo. Sei troppo veloce per me. Io veloce? È la prima volta che me lo dicono. Sì, lumaca, sali pure. Ti posso accompagnare? La tartaruga le raccontò che quando un umano faceva domande scomode lo chiamavano ribelle. Ribelle, mi piace questo nome. A te gli umani hanno dato un nome? Sì, mi hanno chiamato a memoria. Arrivarono al limitare del prato. Là iniziava una superficie nera e liscia. Forse gli esseri umani hanno segnato un confine. Non so cosa provo, ma non mi piace. Si chiama paura, ribelle, paura. A quanto pare non è andata molto lontana. Hai fame o hai altre domande da fare? Se non ricordo male, hai detto che saresti tornata quando avessi avuto un nome e conosciuto i motivi della lentezza. Hai qualcosa da dirci? Ribelle ignorò i commenti taglienti. Salite con me. Oh, sono molto vicini. Scappiamo! Avevi ragione. Dove andremo? Lasceremo il paese del dente di leone, ma ne troveremo un altro. Le lumache arrivarono alla strisciatura e nera che gli umani chiamavano strada. Che paura! Non cresce niente su questo manto scuro. Che faremo adesso? Aspetteremo che gli umani si riposino. Ora! Quando raggiunsero il ciglio opposto della strada,
cercarono un rifugio in una caverna circolare fredda. Un uccello si posò all'entrata della caverna. Lumaca, non temere. Ribelle riconobbe il gufo. Ma tu non voli? Non ti pesa quello che hai visto? Mi pesa più di prima, ma devo volare. Il calicanto? Non esiste più nemmeno quello. Resta molto poco del prato che conoscevamo. Credo che resteremo in questa caverna. Qui perlomeno siamo al sicuro. Non ti arrendere, ribelle. Vi aiuterò a uscire di qui. L'oscurità notturna cominciava a svanire quando le lumache si attaccarono a un pezzo di legno, secondo le istruzioni del gufo. Il gufo planò, lo afferrò con i suoi forti artigli e si risollevò in aria finché iniziò a scendere e depositò il suo carico vicinissimo a dei grandi alberi. Questo è un bosco di castagne. Avanzate, là crescono erba e fiori selvatici. Ma andate il più in fretta possibile. Le lumache ringraziarono il gufo per l'aiuto. Proseguirono finché l'oscurità non si impadronì del bosco. Sotto le foglie saremo al sicuro. Ma solo alcune delle sue compagne seguirono il consiglio. Quando la luce fioca delle prime ore dell'alba penetrò nel bosco, delle lumache che non si erano nascoste, non restava altro che la conchiglia vuota. Quando finalmente arrivarono alla radura, al centro del prato c'era un grosso tronco. Il tronco si rivelò un magnifico rifugio, dove, oltre a esserci la penombra e al necessario tepore, crescevano erbe e le lumache mangiarono lentamente, molto lentamente, fino a sentirsi sazi. Il tempo senza misura degli esseri lenti dei prati trascorse in mezzo alla brina, alla neve e al gelo. Alla fine uscirono dal letargo. L'erba si innalzava invitante. C'era cibo in abbondanza. Hai mantenuto la parola. Ci hai portato nel nuovo paese del dente di leone. No, ti sbagli. Ho imparato l'importanza della lentezza. E adesso ho imparato che il paese del dente di leone, a forza di desiderarlo, era dentro di noi.